Un gommone veloce oceanico di 13 metri, dotato di 3 motori da 250 cavalli ciascuno, è stato fermato dalla Guardia di Finanza di Crotone dopo un inseguimento ed i 3 occupanti albanesi sono stati arrestati con l'accusa di essere gli scafisti dell'ennesimo sbarco di immigrati avvenuto in Calabria la notte scorsa. A terra, a Isola Caporizzuto, le forze dell'ordine hanno bloccato 38 afghani, tra i quali 2 donne e 6 bambini. È morto Antonio Battaglia, il barista 27enne ferito domenica scorsa nel suo locale di Taurianova dal 15enne SG, al culmine di una discussione per un conto di 20 euro non pagato. Battaglia era ricoverato in stato di coma nell'ospedale di Reggio Calabria da 2 giorni per un colpo di pistola alla testa. Il minore si era costituito alla polizia a distanza di qualche ora dal fatto. SG, che ultimamente girava con una pistola sempre con sé, appartiene ad una famiglia legata all''ndrangheta e al momento del fatto era ubriaco. Beni per circa 1.200.000 euro sono stati confiscati dai carabinieri di Crotone a Guirino Iona, 51 anni, indicato come il capo dell'omonima cosca dell''ndrangheta di Belvedere Spinello e Rocca di Neto. Iona è attualmente recluso nella casa circondariale di Milano Opera in regime di carcere duro. L'uomo è accusato anche dell'omicidio di Michele Primerano e di un duplice omicidio. Le vittime erano tutte vicine alla rivale cosca Alessio. Il ministro per i rapporti con le regioni, Raffaele Fitto, ha iniziato dalla Calabria gli incontri finalizzati alla diffusione del piano per il Sud. Il rappresentante del governo ha incontrato a Catanzaro il presidente della regione Giuseppe Scopelliti e gli assessori. Definita la tempistica del piano, che prevede entro il mese di aprile l'utilizzo dei fondi FAS 2000-2006 e 2007-2013 e del POR. 2 giovani sono rimasti gravemente feriti in un incidente stradale che si è verificato ieri in via Tommaso Campanella nel quartiere Materdomini di Catanzaro. I 2 viaggiavano in sella ad una motocicletta di grossa cilindrata che per cause in corso di accertamento si è scontrata frontalmente con una Fiat Punto. La corsa della moto è finita contro un muro di protezione posto a margine della strada. Sul posto i sanitari del 118, Polizia Stradale e Vigili del Fuoco. Un altro incidente si è verificato ieri sera a Crotone sulla strada per Capocolonna. Secondo la ricostruzione dei carabinieri e vigili urbani intervenuti sul posto per i rilievi, una Fiat 600 avrebbe perso il controllo andando a schiantarsi contro un muretto al lato della carreggiata. A bordo della vettura una persona rimasta ferita, trasportata immediatamente all'ospedale San Giovanni di Dio, pare non abbia riportato gravi conseguenze. La provincia di Catanzaro sarà presente anche quest'anno alla BIT di Milano con uno stand. Sono stati presentati nella sala del Consiglio provinciale, alla presenza del presidente Vandaferro, il brand Calabria e il materiale che la provincia mette a disposizione per valorizzare il territorio. Il fine è di promuovere le bellezze del proprio territorio e degli 80 comuni attraverso un calendario e un sito internet in allestimento. Cosenza è la seconda città del Mezzogiorno, dopo Bari, ad avviare la sperimentazione di Wireless Patrol, l'innovativa suite di applicazioni mobili di Telecom Italia destinata alla Polizia Municipale per la tutela del territorio e della pubblica sicurezza. Wireless Patrol incrementa l'efficienza, l'organizzazione e la conoscenza degli eventi sul territorio per individuare incidenti, gestire il degrado urbano e garantire protezione e sicurezza all'intera comunità.